Allora facciamo un bel cerchio Allora siete pronti? Parte la prima coppia del cerchio interno, vai! Seconda Dai! Andate automatico Allora accompagnamoli con le mani questi bambini Musica maestro Oh Dio Applaus Cheguiti Cheguiti Queguiti Chewel Cheguiti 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 Grazie a tutti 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 Speriamo di esservi piaciuti Al prossimo anno Grazie ai bambini Grazie a tutti